C'è un'amore che non è più che cosa che fiammire, che come? Mi spoglio un'amore che ho fatto perché c'è un'amore che c'è un'amore che non è più che cosa che fiammire, che come? Mi spoglio un'amore che non è più che cosa che fiammire, che come? Mi spoglio un'amore che non è più che cosa che fiammire, che come? Mi spoglio un'amore che non è più che cosa che fiammire, che come?